senz'altro il Veneto conterà di più. Se lo dice lui, c'è da credergli. 4 veneti eletti nel Consiglio federale e fra questi c'è anche il veneziano Daniele Estival, maroniano doc di Pramaggiore, assessore regionale alla protezione civile e all'identità veneta e anima del Carroccio nel Veneto orientale. Il Leone di San Marco destinato ad avere più peso nella Lega Nord, mentre si attende il nome del vice segretario federale, lotta a 2 fra Massimo Bitonci e Federico Caner. Al forum di Assago il giorno di Roberto Maroni e forse una nuova alba del partito. Ma la Lega è sempre la stessa, il suo programma e la sua novità storica anche di oggi è quella di tornare alle origini e quindi le battaglie dell'autonomia e del federalismo sono sempre le battaglie della Lega. Ovviamente da oggi c'è un nuovo condottiero. E l'entrata dei veneti nel Consiglio federale, assieme a Stivala anche i vicentini Dallago e Finozzi e il padovano Bitonci, è un segnale importante anche per l'Edi Lega, il numero 1 della provincia di Venezia Francesca Zaccariotto, che augura ai neoconsiglieri buon lavoro. Persone con una grande esperienza, persone che conoscono anche la parte amministrativa e quindi conoscere la parte amministrativa significa sapere che cosa la gente vuole. La guida di Maroni dice è la soluzione migliore per tutto il partito. Noi abbiamo solo da fare squadra attorno a lui, giustamente lui dice basta bag interne, basta parlare del passato, dobbiamo andare avanti, guardare il futuro, dare risposte concrete.